Orecchio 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 Calzino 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 Arrendere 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 Cuore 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 Autunno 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 Conne Conne Con Trova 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 Comporre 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 spesso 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 studia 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 orecchio orecchio calzino calzino arrendere arrendere cuore cuore autunno autunno con con trova trova comporre comporre spesso spesso studia studia albero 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 candela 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 for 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 tigre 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 casa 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 soffio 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 x x x x x x x x ripetere ripetere stesso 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 albero albero candela candela appena appena forchetta forchetta tigre tigre immagine immagine casa casa soffio soffio ripetere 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 stesso stesso lieto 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 bellissimo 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 mossa gatto cestino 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 pace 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 chitarra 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 ala cane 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 can lungo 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 lieto bellissimo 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 mossa mossa gatto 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 cestino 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 pace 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 chitarre chitarre chitarra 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 ala hala cane cane lungo lungo braccio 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 chi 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 dormire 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 o o o o olio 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 trasportare gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale visita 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 riposo riposo costruire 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 Chi? Dormire? Dormire? O O Olio Olio Trasportare Trasportare Gruppo musicale Gruppo musicale Visita Visita Riposo Riposo Costruire Costruire Vuoto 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 Milione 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 Cancello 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 Pietra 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 Settimana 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 padre lotto lotto speranza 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 essere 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 disco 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 vuoto milione milione cancello cancello pietra pietra settimana settimana mamma padre padre lotto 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 disco colore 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 arcobaleno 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 dovere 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 cittadina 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 piatto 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 parco foglia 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 visit foglia sembra o po begra generale powers lera foglia Arcobaleno Arcobaleno Turno Turno Dovere Dovere Cittadina Cittadina Piatto Piatto Parco Parco Foglia Foglia Modificare Modificare Noi Noi Guarda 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 Tetto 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 Piatto Ciopero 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 estate battere lago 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 pagina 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 patata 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 sopra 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 Addio. Guarda. Guarda. Tetto. Tetto. Sciopero. Sciopero. Estate. Estate. Battere. Battere. Lago. Lago. Pagina. Pagina. Patata. Patata. Sopra. Sopra. Addio. Addio. Tavolo. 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 Campana. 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 Paglio. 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 Sì. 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 Occhio. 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 Primavera Mucca Mucca Nota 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 Argento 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 Tavolo Campana Campana Paio Paio Sì Sì Occhio Occhio Corto Corto Primavera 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 Mucca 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 Occhio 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 zucchero sillabare fino a fino a fino a cugino cugino piace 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 su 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 o ovest uomo uomo zucchero zucchero sillabare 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 fino a fino a hunted cugino s s Piace Su Su Piano Piano Sì Sì Viaggio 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 Eccellente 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 Domani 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 Abbastanza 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 Grido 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 Medico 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 Impostato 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 Minuto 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 Vestito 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 Bambola. Viaggio. Viaggio. Eccellente. Eccellente. Domani. Domani. Abbastanza. Abbastanza. Grido. Grido. Medico. Medico. Impostato. Impostato. Minuto. Minuto. Vestito. Vestito. Bambola. Bambola. Banca. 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 Cervo. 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 Perdere. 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 Fine. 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 Passo. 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 Moneta. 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 Condurre. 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 Ciotola. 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 Lei. Lei. Lei Lei Restare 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 Banca Cervo Perdere Fine Fine Passo Passo Moneta Moneta Condurre Condurre Ciotola Ciotola Lei Lei Restare Restare Spingere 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 Godere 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 Insieme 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 Infermiera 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 Memorizzare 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 Silenzioso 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 Roccia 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Destra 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 Carne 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 Spingere Spingere Godere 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 Insieme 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 Infermiera Infermiera Memorizzare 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 Silenzioso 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 Spingere Silenzioso Il oxiglio Oense Das Ilipi Oense grateful Os Carne. Tazza. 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 Vivere. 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 Pecora. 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 Pusto sedere. Pusto sedere. Pusto sedere. Pusto sedere. Pusto sedere. Tamburo. Tamburo. Inizio. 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 Prima. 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 Milano. Tazza. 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 Pecora Pusto sedere Gesso Tamburo Inizio Grigio Prima Hanno Sia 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 Pure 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 Latte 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 Musica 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 Nero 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 Conoscere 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 Ciao Vincere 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 Raccontare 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 Sia Sia Pure Pure Latte Latte Musica Musica Nero Nero Conoscere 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 Carta geografica Carta geografica Ciao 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 Vincere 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 Raccontare Raccontare Indossare Indosare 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 Ridere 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 Su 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 Abiti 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 Televisione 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 Io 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 Mare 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 Modello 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 fino fino incontrare incontrare indossare ridere su su abiti televisione io io mare mare modello modello fino fino incontrare incontrare chiave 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 seguire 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 guerra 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 piacere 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 superiore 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 introdurre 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 mettere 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 non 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 nuovo nuova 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 Forma Chiave Chiave Seguire Guerra Piacere Piacere Superiore Superiore Introdurre Introdurre Mettere Mettere Non Non Nuovo Nuovo Forma Forma Tutti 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 Signora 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 Pezzo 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 Questo Fortunato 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 passaggio gusto prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione stagione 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 tutti tutti dio dio signora signora pezzo pezzo questo questo fortunato passaggio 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 gusto gusto prima colazione prima colazione prima colazione stagione stagione stampare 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 Bianca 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 Bisogno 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 Presente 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 Ponte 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 Giorno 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 Aperto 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 Ligna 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 Apercance Apercancellare presente ponte giorno aperto tubo legna gomma per cancellare gomma per cancellare perdere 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 insegnare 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 finestra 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 astuccio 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 Il giro. Combattimento. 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 Bella. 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 Cappello. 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 Interruttore. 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 Camion. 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 Perdere. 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 Insegnare. Insegnare. Finestra. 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 Astuccio. Astuccio. Il giro. Il giro. Il giro. Ambettimento. Villare. Sua. Si. Corri. Sua. Corri. Ves. Si. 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 Camion Tempio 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 Elenco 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 Mezzo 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 Così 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 Fatto Vendere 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 Giungla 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 Lezione Fare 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 Aldisopra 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 Elenco. Mezzo. Mezzo. Così. Così. Fatto. Fatto. Vendere. Vendere. Giungla. Giungla. Lezione. Lezione. Fare. Fare. Al di sopra di. Al di sopra di. Maiale. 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 Altro. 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 Pioggia. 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 Davanti. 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 Genitore. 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 Famiglia. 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 Zio. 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 Capelli. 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 Pilota. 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 Scuola. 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 Maiale. Maiale. Altro. Altro. Pioggia. Pioggia. Davanti. Davanti. Genitore. Genitore. Famiglia. Famiglia. Zio. Zio. Capelli. Capelli. Pilota. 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 Scuola. Scuola. Per. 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 Pere. Pere. Uovo. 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 Dito. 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 Stazione. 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 Ginocchio. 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 Tirare. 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 Gioco. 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 Riempire. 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 Divertimento. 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 Rosso. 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 Pere. Pere. Uovo. Uovo. Dito. Dito. Stazione. Stazione. Ginocchio. Ginocchio. Tirare. Tirare. Gioco. Gioco. Riempire. Riempire. Divertimento. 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 Rosso. Rosso. Solito. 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 Numero. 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 Trato. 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 Acquistare. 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Donna. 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 Telefono. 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 telefono squillare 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 sbagliato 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 lento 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 solito numero numero tra tra acquistare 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 che cosa che cosa donna donna telefono telefono squillare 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 sbagliato sbagliato stimolino lento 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 venire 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 Banana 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 Fiume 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 Provare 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 Arrivo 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 Fra Perché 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 Quale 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 Ora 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 Ritorno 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 VENIRE BANANA BANANA FIUME PROVARE ARRIVO ARRIVO FRA FRA PERCHE PERCHE QUALE QUALE ORA ORA RITORNO RITORNO LAVORO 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 MILE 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 PARENTRA PERJUDE PERJUDE stabile PERJUDE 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 Indirizzo, blu, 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 caramella, caramella, caramella. Scatola, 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 camicia, camicia. Camicia, camicia. Bagno, bagno. Bagno, bagno. Lavoro. Lavoro. Mille. Mille. Prendere. Prendere. Indirizzo. Indirizzo. Blu. Blu. Caramella. Caramella. Scatola. Scatola. Camicia. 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 La neve. La neve. La neve. Può. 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 In profondità. In profondità. In profondità. Chiedere. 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 chiedere affamato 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 nel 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 grazie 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 scrivania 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 barca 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 in profondità in profondità chiedere chiedere affamato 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 nel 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 Grazie Scrivania Scrivania Pericoloso Pericoloso Barca Dopo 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 Opportunità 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 Collo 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 Sentire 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 Famoso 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 Spiagge Parimento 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 Posto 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 Nonna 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 Dopo Torno Man famoso famoso spiagge spiagge pavimento pavimento posto posto nonna nonna impaurito impaurito pazzo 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 dire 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 contento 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 scalata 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 età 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 mor morbido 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 I soldi I soldi I soldi I soldi Classe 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 Pronto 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 Frutta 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 Pazzo Pazzo Dire Dire Contento Contento Scalata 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 Età Età Morbido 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 I soldi I soldi I soldi Pronto Pronto Frutta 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 Metà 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 Sabia Sabbia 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 La Perdona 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 mangiare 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 rompere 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 genere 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 adesso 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 potrebbe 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 pagare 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 tanto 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 metà metà sabbio sai sabbia perdona mangiare mangiare rompere rompere genere genere adesso adesso potrebbe potrebbe pagare pagare scemo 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 sera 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 povero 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 taglio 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 cravatta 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 cena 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 simpatico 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 film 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 sorpresa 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 sorella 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 scemo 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 Taglio Cravatta Cravatta Cena Cena Simpatico Simpatico Film Film Sorpresa Sorpresa Sorella Sorella Uccello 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 Taglia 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 Trascorrere Trascorrere Oro Oro Arrabbiato Arrabbiato A A A A A Fretta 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 Colpire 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 male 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 auto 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 uccello uccello taglia taglia trascorrere trascorrere oro oro arrabbiato arrabbiato a a fretta fretta colpire colpire male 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 auto auto vento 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 presto presto jovene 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 vento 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 numero vento Everything happened in giro nastro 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 copertina copertina polizia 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 benvenuto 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 quando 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 vento vento presto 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 giovane giovane hanedra hanedra in giro in giro nastro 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 copertina copertina polizia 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 fresco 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 bambino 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 est est fiore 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 amico cerchio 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 aiuto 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 tempesta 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 piaghe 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 difficile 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 fresco fresco bambino bambino est est fiore fiore amico amico cerchio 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 aiuto aiuto tempesta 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 oggi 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 è sole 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 l'uomo l'uomo corpo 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 partire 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 Tenda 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 Morto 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 Chiuso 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 Conservare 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 Una volta Una volta Una volta Linea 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 Oggi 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 Sole Sole Corpo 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 Partire Partire Tenda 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 conservare una volta una volta linea linea bocca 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 leggere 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 labbro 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 storia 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 buco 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 villaggio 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 sedersi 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 menzogna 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 burro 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 e e e e e e buco buco e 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 Leggere Labbro Labbro Storia Storia Buco Buco Villaggio Villaggio Sedersi Sedersi Menzogna Menzogna Burro Burro E E Pensare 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 Doccia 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 Due Due volte Saltare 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 Pasto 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 Odore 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 Imparare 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 bicchiere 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 palla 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 basso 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 pensare doccia doccia due volte due volte saltare saltare pasto pasto odore odore imparare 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 bicchiere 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 palla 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 basso basso cartello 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 stella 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 diventare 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 veloce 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 collina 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 pesante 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 mondo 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 fa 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 stufa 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 dizionario cartello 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 stella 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 solo stufa pellet montaje avella oops PESANTE MONDO FA STUFA DIZIONARIO MORIRE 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 SCARBA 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 GETTARE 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 LAMPADA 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 ACQUA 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 AGRACIP AZIENDA AGRICOLA AZIENDA AGRICOLA AZIENDA AGRICOLA AZIENDA fissare palloncino palloncino cielo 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 punto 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 morire scarpa scarpa gettare lampada lampada acqua acqua azienda agricola azienda agricola fissare fissare palloncino palloncino cielo cielo punto punto amore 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 nube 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 nave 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 nube lettera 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 contare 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 pulsante asciutto asciutto strano penna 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 pollo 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 amore amore nube nube nave lettera lettera contare contare pulsante pulsante asciutto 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 pollo sparco pochi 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 copia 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 data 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 gamba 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 ascolta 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 qui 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 parlare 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 sud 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 caldo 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 sp pochi sporco pochi data data gamba gamba ascolta ascolta qui qui parlare parlare sud sud caldo caldo mano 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 sedia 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 cibo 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 stupido stupido aeroporto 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 vedere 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 inverno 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 Erba. Giù. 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 Centro. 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 Mano. Mano. Sedia. Sedia. Cibo. Cibo. Stupido. Stupido. Aeroporto. Aeroporto. Vedere. Vedere. Inverno. Inverno. Erba. Erba. Giù. Giù. Centro. Centro. Vicino. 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 Matita. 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 Vero. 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 Mostrare. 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 Importa. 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 Poco. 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 Aereo. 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 Nascondere. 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 Aereo. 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 rifiuto rifiuto vicino vicino matita matita vero vero mostrare mostrare importa importa poco poco aereo aereo nascondere nascondere tiro tiro rifiuto rifiuto tu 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 vecchio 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 volere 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 soffitto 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 dove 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 presto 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 grasso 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 assetato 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 Luna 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 Caffè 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 Tu Tu Vecchio Vecchio Volere Volere Soffitto Soffitto Dove Dove Presto Presto Grasso Grasso Assetato Assetato Luna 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 Caffè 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 Tempo Tempo Volare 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 Permesso Permettere Permettere Chiamata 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 Compleanno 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 Specchio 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 D D D Orologio Angolo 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 Tasca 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 Tempo Tempo Volare Volare Permettere Permettere Chiamata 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 Compleanno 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 Specchio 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 D D D Orologio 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 Angolo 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 Tasca Tasca Orologio Ospedale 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 O слова Orologio Ospedale ma marzo isola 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 a partire dal a partire dal a partire dal a partire dal parite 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 il poi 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 ghiaccio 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 raccogliere ospedale ma marzo marzo isola isola a partire dal a partire dal parete parete il il poi poi ghiaccio ghiaccio raccogliere raccogliere mercato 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 molti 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 risposta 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 capitale la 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 grande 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 n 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 Vigina, animale, animale, eccitare, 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 malato. Malato Libro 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 Attraversare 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 Crescere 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 Aria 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 Freddo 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 Giocare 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 Cucinare Cucinare Dispessore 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 Eccitare Eccitare Malato Malato Libro Libro Attraversare Attraversare Crescere Crescere Aria Aria Freddo Freddo Giocare Giocare Cucinare Cucinare Dispessore Dispessore Righello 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 Laminestra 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 MAI DOLCE PIANTA PIANTA GONNA GONNA ADERIRE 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 LUMINOSA LUMINOSA LONTANO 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 CAMMINARE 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 RIGHELLO RIGHELLO LA MINESTRA MAI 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 DOLCE DOLCE PIANTA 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 LUMINOSA LUMINOSA LONTANO LONTANO CAMMINARE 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 SOLO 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 CURA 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 COONE SPAZIO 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 LOVE TUBO FLESSIBILLE TUBO FLESSIBILLE TUBO FLESSIBILLE Tubo flessibile Molto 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 Figlie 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 Ufficio Pulito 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 Sì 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 Solo Solo Cura Cura Capo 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 Spazio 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 Tubo flessibile Tubo flessibile Molto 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 Figlie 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 Ufficio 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 Pulito Pulito Sì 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 Pranzo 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 Aspettare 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 Bruciare Bruciare. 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 Lui. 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 Pomeriggio. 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 Magro. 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 Magro Facile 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 Modo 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 Naso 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 Volontà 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 Pranzo Pranzo Aspettare Aspettare Bruciare Bruciare Lui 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 Pomeriggio Pomeriggio Magro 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 Facile Facile Modo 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 Naso Naso Volontà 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 Sicuro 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 Servizio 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 Pino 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 Nord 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 Riso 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 Piangere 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 Problema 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 Pratica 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 Lavaggio Ragazzo Ragazzo Sicuro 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 Servizio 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 Pino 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 Nord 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 Riso Riso Piangere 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 coordinate Pino Pino Il Seguimento Piangere Lavaggio Dimenticare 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 Mese Mese Maese Maese Ricco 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 Verdura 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 Cantare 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 Camera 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 Bandiera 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 strada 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 sempre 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 accadere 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 dimenticare dimenticare maese maese ricco ricco verdura cantare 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 camera camera bandiera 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 strada strada sempre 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 accadere accadere tornare scora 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 dare dare violino violino maniglia maniglia scusa scusa stanco stanco ancora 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 radio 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 berretto berretto capitano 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 scorso scorso dare dare violino violino maniglia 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 scusa scusa maniglia stanco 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 berretto berretto capitano capitano dollaro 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 ragazza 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 via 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 ogni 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 l'uomo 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 cosiddetti sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere sorrisi rosa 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 Treno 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 Domanda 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 Cucina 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 Dollar Dollar Ragazza Ragazza Via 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 Ogni Ogni Pantaloni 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Rosa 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 Treno Treno Dom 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 Domanda Domanda Formaggio Formaggio Suono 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 Lato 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 Bacchette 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 Succo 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 Danza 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 Coltello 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 Largo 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 Toccare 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 Letto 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 Formaggio Formaggio Suono Suono Lato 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 Bacchette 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 Succo Succo Danza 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 Coltello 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 Largo Largo Toccare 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 Sala Sinistra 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 Vapore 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 Guidare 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 Finire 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 Portare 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 Ombrello Punto Punto Giardino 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 Pastello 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 Sala Sala Sinistra Sinistra Vapore Vapore Guidare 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 Finire Finire Portare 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 Ombrello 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 Punto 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 Giardino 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 Pastello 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 Gratuito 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 Atto Debole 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 Qualunque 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 Mattina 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 Uso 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 Te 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 Come? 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 Persone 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 Alcuni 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 Gratuito Gratuito Atto Atto Debole Debole Qualunque Qualunque Mattina Mattina Uso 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 Tè Tè Come? Come? Dibole Se술 Pu�le Pu degli Potos Cont Tutti Pu�lus Per 你说 Spotify Per Is Per meravigliarsi fumo fumo avere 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 corso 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 ottenere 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 notizia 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 notare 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 fermare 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 velocità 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 alto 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 meravigliarsi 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 fumo fumo avere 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 corso corso ottenere ottenere notizia notizio la qia città per Laure La riendo. VELOCITÀ ALTO ALTO LUCE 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 GIRO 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 CITTÀ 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 bere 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 pesce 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 francobollo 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 uccidere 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 bene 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 guanto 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 Giro Città Città Bere Bere Pesce Pesce Francobollo Uccidere Bene Bene Guanto Guanto Quello Quello Sapone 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 Cappotto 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 Dietro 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 Bottiglia Bottiglia Notte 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 Leone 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 Ricorda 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 Triste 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 Iari Ieri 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 Ristorante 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 Sapone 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 Cappotto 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 Dietro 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 Bottiglia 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 Notte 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 Leone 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 Tutti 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 Te Lei Mi skirts Motto Un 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 ristorante montagna pomodoro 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 inchiostro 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 compagna di classe compagna di classe compagna di classe scimmia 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 gruppo Gruppo, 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 fuoco, fuoco. Catturare, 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 in ritardo, in ritardo, in ritardo. Capire, capire, capire. Capire, montagna, montagna. Pomodoro Inchiostro Compagna di classe Compagna di classe Scimmia Scimmia Gruppo Gruppo Fuoco Fuoco Catturare Catturare Capire In ritardo In ritardo Capire Capire Accanto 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 Sì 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 Cosa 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 Dritto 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 Indietro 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 In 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 Porta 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 Dente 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 Piccolo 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 Esempio Accanto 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 Sì Sì Cosa Pesimo in porta dente piccolo piccolo esempio esempio uva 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 선 над calendario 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 R. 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 R odiare sognare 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 il prossimo il prossimo il prossimo il prossimo scrivi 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 calcio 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 dipingere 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 uva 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 calendario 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 re re tenere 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 odiare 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 sognare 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 il prossimo il prossimo il prossimo scrivi scrivi calcio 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 dipingere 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 buio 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 sale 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 cavallo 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 Fratello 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 Spalla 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 Figlio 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Sotto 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 Forte Attraverso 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 Buio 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 Sale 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 Cavallo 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 Fratello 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 Spalla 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 Figlio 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 Forte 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 Attraverso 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 Trata Terra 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 Rotolo. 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 Giusto. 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 Stretto. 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 Cucchiaio. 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 All'uno. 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 Motore. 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 Deve. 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 Chiesa. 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 Parola. Parola. Terra. Terra. Rotolo. Rotolo. Giusto. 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 Stretto. Stretto. Cucchiaio. Cucchiaio. All'uno. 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 Motore Motore Deve Deve Chiesa Chiesa Bicicletta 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 Viso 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 Escursioni Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi esercizio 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 centinaio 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 biblioteca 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 bagnato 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 rumore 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 maglione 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 pane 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 bicicletta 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 viso viso esercizio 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 centinaio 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 biblioteca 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 bagnato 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 serecezio ritorno ritorno ma serecizio e ritorno e a serecizio Madre Pieno Pieno Svegliare Svegliare Come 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 Razzo Razzo Carta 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 Le scale Le scale Le scale Sposare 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 Campo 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 Stasera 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 Madre Madre Stasera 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 Razzo Carta Carta Le scale Le scale Sposare Sposare Campo Campo Stasera Stasera